Salve, benvenuti o bentornati, sono Andrea. Il progetto Candy Wrapper di questo video è a tema Back to School. Si tratta di un quaderno ad anelli di formato A5. Per fare le tessere utilizzerò questi vecchi volantini della Saturn. Si tratta quindi di semplice carta che così com'è non va bene per il Candy Wrapper, perché è troppo fragile. Perciò i rettangoli ottenuti verranno poi plastificati. Per tutto il progetto userò una singola base, che misura 7 x 15,2 cm. I volantini hanno il blu e l'azzurro come colori dominanti di sfondo, ed è proprio questo che selezionerò servendomi della finestra di controllo presente sulla base. Con la base che mi fa da guida, inizio a tagliare, con un taglierino, tanti rettangoli. Per plastificare le tessere uso del banale nastro adesivo trasparente per imballaggi, largo abbastanza da ricoprire gran parte del rettangolo. Per una buona plastificazione è importante evitare la formazione di grinze e piccole bolle d'aria. Una volta plastificati tutti i rettangoli, posso iniziare a piegarli per ottenere le tessere. Nel PDF con il progetto troverete l'indicazione del tipo e numero totale di tessere necessarie per completare il quaderno ad anelli. Per questo progetto vedremo un nuovo elemento utilizzato spesso nella tecnica del Candy Wrapper, si tratta della cornice. Possiamo pensare alla cornice come ad una riga articolata particolare, che si chiude su se stessa ed assume una forma regolare perfettamente simmetrica, rettangolare o quadrata. È molto semplice da realizzare. Sostanzialmente è come costruire una riga zig-zag per lunghi tratti, con la necessità di cambiare direzione 4 volte. Capire come cambiare direzione è l'unica difficoltà da superare. Poiché si forma una figura chiusa, non sono necessarie mezze tessere. Una volta completata la forma rettangolare, l'ultima tessera si sovrappone alla prima. Per chiudere con continuità la cornice, bisogna incastrare le ali dell'ultima tessera all'interno della prima. La procedura, sostanzialmente, è identica a quella vista per chiudere gli anelli. Se avete delle difficoltà, consultate la lezione numero 8. Osservate anche che in ogni cornice si formano 4 punti di disgiunzione, di cui bisognerà tenere conto durante la cucitura. Per realizzare il quaderno bisogna costruire una serie di cornici concentriche, da inserire una nell'altra. In tutto sono 4. La cornice A, la più grande, di 14 x 9, fatta con 88 tessere. La cornice B, di 12 x 7, fatta con 72 tessere. La cornice C, di 10 x 5, fatta con 56 tessere. Ed infine la cornice D, la più piccola, di 8 x 3, fatta con 40 tessere. Le cornici si inseriscono perfettamente una nell'altra. Rimane poi al centro uno spazio vuoto che non è possibile riempire con un'ulteriore cornice, perché cornici da 6 x 1 non si possono fare. Bisogna tuttavia costruire, in qualche modo, un pezzo con dimensione 6 x 1 che completi il quaderno. Volevo fare un'osservazione. Le tessere non sono state messe a caso. Ho costruito le cornici in modo da far finire su un lato tutte le tessere che hanno nella parte visibile colore completamente o prevalentemente blu-azzurro. L'altro lato invece è lasciato al caso.
ed è la parte di quaderno che finirà all'interno. Il pezzo E da 6x1 si può costruire in questo modo. C'è una prima parte che indico con E1. È una forma che nella realtà abbiamo già incontrato nel tutorial sul porta post-it, solo che qua serve farla un po' più lunga, ma la costruzione non cambia. Si tratta di una riga articolata con andamento per lo più a zigzag, alle cui estremità vengono aggiunte due tessere, una per parte in direzione opposta. Il pezzo si conclude con due mezze tessere da inserire sulla prima e sull'ultima tessera. Per completare il pezzo E rimangono 4 elementi singoli che sono indicati con E2. In termini dimensionali sono esattamente la metà delle tessere normali. Li chiamo monotessere e si costruiscono combinando assieme due mezze tessere. Non si incastrano sul pezzo E1, devono necessariamente essere cucite su E1 una alla volta, singolarmente. Vediamo concretamente come si costruisce una monotessera. Parto da una tessera normale e la divido semplicemente a metà. Devo però accertarmi che almeno su un lato ci finisca un'area abbastanza consistente di colore blu-azzurro. Piego le due mezze tessere esattamente come le tessere normali, facendo riferimento alla metà e poi alla metà della metà, su entrambi i lati. Quindi le incastro una nell'altra. Con le monotessere non si creano delle ali, ma si devono comunque ricreare le tipiche caratteristiche che già conosciamo, ovvero i tunnel singoli e i doppi tunnel presenti nelle tessere normali. Ogni monotessera viene fissata su E1 con dei punti testa a testa su due soli lati. Sono state sistemate anche le due disgiunzioni, sempre con i punti testa a testa. La cucitura va fatta, ovviamente, su entrambi i lati, fronte e retro per intenderci. Con tutti i pezzi pronti posso iniziare a cucire le cornici tra loro. Inizio con E più D, poi aggiungo C, quindi B, e concludo con A. La sequenza nel tutorial è leggermente diversa da questa, ma io vi consiglio di seguire quella appena suggerita perché è molto più semplice cucire il pezzo E all'inizio anziché alla fine. La cucitura segue la forma della cornice e quindi alla fine si chiude su se stessa. Tutti i tratti zigzag vengono cuciti con dei punti di piatto. Se avete dei dubbi su questo tipo di punto, consultate la lezione 10. Con i punti di piatto arrivo fino alla tessera 1. Poi devo occuparmi della disgiunzione, che nel disegno è segnata con due linee gialle parallele. Va sistemata con dei punti testa a testa, rispettivamente tra le tessere prima 1 e 2, poi 3 e 4. Ogni punto testa a testa si completa con 3 giri di filo. Serrata la prima disgiunzione, con le tessere 4 e 5 si ritorna ai punti di piatto. E si continua così fino alla disgiunzione successiva. Come dicevo, le cornici hanno 4 punti di disgiunzione. Ciascuno di questi va risolto come appena mostrato. Il principio rimane sempre lo stesso anche per gli altri. Dopo aver percorso tutta la cornice, i due fili si ricongiungono, vanno quindi annodati
e il nodo nascosto dentro, tra le pieghe delle tessere. Siccome la trama che compone il quaderno è visibile sia all'interno che all'esterno, non è sufficiente cucire solo su un lato per ottenere una trama compatta e uniforme. È necessario invece cucire tra loro tutte le cornici A, B, C, D ed E anche internamente. Per quanto riguarda il pezzo E, siccome non è una cornice vera e propria, può diventare impossibile usare punti di piatto nei tratti zigzag, soprattutto in corrispondenza delle monotessere. Per tale ragione la cucitura sarà esclusivamente testa a testa. Finite le cuciture è il momento di applicare il meccanismo ad anelli, esattamente a metà nella parte interna. Quello che state vedendo è per fogli di formato A5. All'estremità presenta due fori per il fissaggio. In base alla lunghezza del meccanismo risulta che i due fori finiscono sulle tessere della cornice A. Segnata la posizione dei fori con un pennarello, uso una fustellatrice per realizzarli. Ma prima di fissare il meccanismo devo fare due pieghe in questi punti per definire la costa del quaderno. Inizio dalla parte esterna e poco per volta arrivo su tutta la lunghezza, facendo attenzione a non rovinare nulla. Schiaccio più volte e insisto, fino a quando le tessere non prendono la forma che voglio. Per fissare il meccanismo ad anelli solitamente si usano dei rivetti, ma per poterli applicare servono appositi punzoni. Io invece ho scelto per praticità di usare questo tipo di viti, dette anche viti per album. Dotate di filettatura, si applicano con un semplice cacciavite. La parte non filettata va inserita nelle tessere, quella filettata invece blocca il meccanismo. Queste sono delle M5, hanno un diametro esterno di 5 mm e sono lunghe 6 mm. Completato il quaderno, non resta che inserire dei fogli di formato adatto e utilizzarlo. Sotto in descrizione trovate le indicazioni per ottenere il cartamodello con il progetto completo. Se vi interessano i progetti di Candy Wrapper, vi consiglio di consultare la playlist dedicata a questo argomento. Ci vediamo alla prossima!